non faccio solo dei fuggori goodbye scusate che ciò usci il dono eh oh dai per non curatela a fare Dio maialone che è successo cazzo? niente no no forse io in terra ma si è uscito il pacchetto blu eccolo si è il deltaplano di bb groma e un emote che è sempre sua qua la faccio vedere il deltaplano e l'emote buono buono Oh, appare l'isola qui Andiamo, andiamo Oh, appare l'amante, mi spara Oh, appare l'amante Ah, un preso beat Oh, appare l'amante Che bella Oh, appare l'amante Qua c'è ancora Oh, appare l'amante Oh, appare l'amante Oh, ti fai già morto Eh qualcuno mi ha detto che avete già preso il rift per salire su no abbiamo detto che qualcuno ha preso il rift ho preso il rift per salire su posso comunque si è sempre in 2.4 ma appunto come una mano ma io non sono brava insomma isola io ma non ce la faccio andato a prendere a fare grazia no aspetta un attimo c'è gente vabbè ma non mi chiede lì no faccio io sono sopra la casa eh si è morto che cacchio è questo oh io non so non c'è uno qua non c'è cazzo non succede no no ma in che senso in questo senso che ci hanno visti e ci hanno ma che l'andano facendo dietro buono vissi vissi perfetto cazzo c'è anche la corona cazzo è che mi ha sparato ah no buttalo giù ok ma dov'è? ma dov'è che sei? oh ma quanti flutti c'è? ma io non ho capito ma quanti flutti c'hanno sti pezzi di merda bastardi addio, ho sentito oh no allucinazioni però c'è l'ora grande madonna madonna adesso con questo cucino non so buona chi resta? oh a sfreggerlo bene non capito non capito vorrei prender rifiuti e andare a restare dall'altra parte eh potessi restare su oh su, bravo eh vabbè le chiavi di chi l'ho preso e di chi non l'ho preso tutte le due le ho preso due tranquillo si ecco ecco li arrivano eh ma ha sbagliato eh ecco qua c'è un altro? uomo quanti rest fanno? ma non ho capito vabbè comunque se noi teniamo la l'altezza cazzo c'è quella lì della sfida che la moro non la faccio che sfida chi è che è quella delle amici no nessuno sale dal filo si, ok no che pimpaticone no no erano 5 qual è no dov'è chi è chiude? vedete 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 oh c'è una raggiù ah no più due Oh salgono salgono salgono! Dov'è? Qua dove siamo? D'è che muore lì? D'è che canta lì sotto? No! Dov'è? È andato sotto, vabbè Ora riparte la tempesta Senti, sentiamo, andiamo via con la jump Sì, dobbiamo arrivare in safe, in altezza Laggiù c'è l'altezza, laggiù, adesso Oh ma rilessa! Eh vabbè, tanto c'è la tempesta No ma c'è la tempesta, regalo, ehm... Eh qui Cioè andiamo in safe, poi lo aspettiamo Dove è a sinistra? Io sono sulla casa, lì Scusa, ma lì devo messo il ping e viola o non siamo in altezza? È fuori safe, no Tu è fuori safe, no, non è fuori safe No, non è fuori safe Ecco l'ho visto, insomma No, siamo in un centro, vabbè Ah, non l'ho capito, non l'ho visto Oh, qui o magari qui sotto? Allora arrivo, arrivo Cazzo c'è uno qua, non arrivo, non sa Dove, io non... dove siete? Eh, c'è gente Ma uno l'ha ammazzato, se riesco a ammazzare sto stronzo Cazzo merda Io non li vedo Morto Rimani sul tetto, se non riesco a vederli Io sono sul tetto Però li vedo Adoro uno Cazzo c'è vanno la MK Uh, com'è qua Eh, ma son piena E... Fugh.... L'ho morto ormai Niente Non c'èUNZA Che cazzo c'ho li tremi fa adesso Bianco io non li vedo io non li vedo più vai bianco ok è morto madonna santa raga che vero altro no, va a quell'alto eccole chiuso vent'anni per ricarica e colpimenta, va bene allora devo passare la partita a sparar colpi qua c'è uno l'ha rotto il c***o, mozzo di accanto no, che c***o c'è? no, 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 no metto la metagliatrice c***o ciò cambia oh coglione no si ha fatto la pozza lo stronzo chi c'è ancora io e te jacopo metti martin occhio d'arrivata da dietro il sasso guarda lì bravo goduria che goduria che goduria che goduria che goduria pensavo avessi ammazzato madonna culo che bella partita se ne cazzo di uccisione non fatto diciamo è stata una fracca nata 15 a 7 i livelli o 30 con dono progetto in presenza a 30 buona la partita che bella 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 mi ha fatto da solo no io dico a te la squadra bella bella non avete fatto nulla le altre 17 ho fatto io sicuramente modesto